è una bella murena no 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 come non lo stracca, te la dà la murena tieni, sicuro lo straccio? vai, se ce la fai ti sfido mica posso, mica, dillo o mica come avevo la canna, piegata? ma te l'ho visto, l'hai incocciata tu, l'hai incocciata tu, è diverso, l'avessi lasciata andare non ci sarebbe stata ho su una mamara bagassa, come ho visto che ha piegato mi lascio a contatto subito mi ha capito, una murena che lo devi dire ho diviso aspetta, ferma un attimo, è giocciata vabbè che ripesa la canna? mi hai pinza? si, dammi un paio di pinza mi è potente, mi è capitato di prenderla Con la forbice di chi sono? Come cazzo te la metta questa? Questa la deve lasciare così morire E certo! Olli dai un colpo di pietra nel testo Tieni il mio e lenta un po' Un po' così In casa Ok Nico eh E bravo Steve Ma cos'è? Sì Grazie Lascia unico Vai Fabri tira la cosa Occhio Mettila in terra gli do un colpo di pietra e l'ha ucciso No ma non la lascia E uccidi Lascerà morire da sola Infatti la lascia per terra intanto non sei lontana No Ehi amici Togli ce l'ho dalla tasca Togli ce l'ho dalla tasca No ce l'ho dalla canna Mi fa te accendere per favore No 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 No